io spero che ascoltino tutti in questo momento, perché se un allenatore dice una cosa del genere abbastanza neutra e condivisibile, cioè per richiamare due presidenti in particolare, De Laurentiis pochi giorni ieri e Preziosi era andato sopra le righe. Se vanno sopra le righe i presidenti, cioè non ne veniamo fuori. Un giocatore mentre gioca può perdere la testa, un allenatore esce, finisce la gara, può dire qualcosa di sbagliato, ma i presidenti, cioè da loro, cioè insomma, loro sono i nostri garanti. No, ma poi scusate, poi finisco perché non voglio. No, ma non è tanto gli allenatori che uno può perdere la testa. Io oggi sono un po' arrabbiato e mi dispiace perché poi me la sono preso un quarto uomo. Ma il fatto è che dopo viene messo su una roba dei tifosi, poi dopo quando ci sono gli incidenti ci lamentiamo perché i bambini ci rimangono nel mezzo, i tifosi vengono allo stadio, i bambini vengono allo stadio. E quindi non mi sembra giusto. Poi dopo se è giusto può darsi che sbagli io, e allora è giusto andare avanti così. Anzi, no, non è giusto, Max. Ragazzi, purtroppo dobbiamo lasciarlo. Cioè, facetemi capire. Non potevo manco parlare. Cioè, ci ammazza pure zitta. Succedono le cose che succedono negli arbitri, verificate così, e ci ammazza pure zitta. E Allegri si permette di dire una cosa del genere e Marocchi dice bravo, vedi bene, perché se cominciano poi i presidenti alla fine, no presidente, meno male, finalmente cominciamo a parlarne, perché che ne diciamo noi come youtuber o lo diciamo noi nelle trasmissioni private del sud, non cagna niente, perché nei media nazionali non ne parlano, perché Marocchi risponde così. Allora Allegri, che è lo stesso che... Non ho niente da imputare agli arbitri, solamente che nel calcio, quando si parla, quando contro è a favore, ora bisognerebbe che immazzassi, a parte di avere permesso Marotta per parlare. Fatemi capire, perché sei nervoso adesso che hai pareggiato? Perché sei nervoso che hai subito un'espulsione sacrosanta? Se vogliamo parlare solo di calcio, io dico che come loro comprarono Higuain convinti di averlo comprato per vincere la Champions e alla fine Higuain risultò buono solamente per vincere la Serie A, quest'anno vi siete comprati Ronaldo per vincere la Champions, ma senza Ronaldo voi le partite non le vincete, eppure nonostante Ronaldo comunque avete bisogno di mamma VAR, di papà arbitro e dei vari aiuti costanti e sistematici e scientifici. Non va vita permettere di zittirci così, dovete lasciarci parlare, noi parleremo sempre. È inutile proprio. Questo terrorismo psicologico, sono arrabbiato perché... ha fatto buono, evidentemente... Parlando, Banti è stato più attento, è stato più ligio al dovere, proprio per non far vedere che... Ma questo clima, che non è giusto, sono d'accordo che non è giusto, che l'arbitro dovrebbe essere sereno, non avere un condizionamento né in una parte né nell'altra, né essere troppo anti-Juve perché sennò viene accusato di essere amico di Allegri. Non va bene neanche questo, dovrebbe essere imparziale. Ma siete voi che non l'avete accettata l'imparzialità, perché quando il VAR stava andando bene l'anno scorso all'inizio avete cambiato tutte le regole, il protocollo, è meglio che forse l'ultima decisione ce l'ha l'arbitro, è meglio che il VAR fa il silent check, noi non abbiamo sapere niente, non dobbiamo vedere le immagini che il VAR vede. Siete voi che avete fatto questa situazione qua, che preferite così. E allora, se voi preferite così, noi parliamo, perché ci avete messo in condizioni che non ci possiamo fidare più di nessuno. E quando ci arriva Mazzoleni, che è l'arbitro di Pechino, ma tra le altre, per Pechino era assurda, era incredibile, ma perché era internazionale, ma le altre... È normale che uno pensa male. È normale che uno dice, a voi Bandi di Livorno e a noi Mazzoleni. In una giornata dove si decide se il campionato finisce, se l'Inter se esiste ancora un campionato per il secondo posto, oppure se il secondo posto è deciso, perché se noi vinciamo con l'Inter probabilmente abbiamo deciso il secondo posto, ma il primo non è in discussione. E sei nervoso, Allegri, ma non è inutile, stai tranquillo. Vi siete comprati Ronaldo, avete vinto un'altra Serie A. In bocca al lupo per la Champions League. Atletico Madrid. Jeszcze raz.
Aha, tutaj mamy moment jednak, w którym Ferrari dotyka... Deptuje na prawą stopę Patryka Scica. Visto a primo acchitto, io ho detto un rigore molto generoso perché vedevo, capito, il doppio strattone, insomma, quindi si può dare, non si può dare. Il classico esempio di quando il tifoso della Roma dice il rigore netto e il tifoso del Sassuolo dice ma quando mai quello ha tirato. VAR di 29 minuti, rigore. Dopodiché lo riguardo e dico, però la botta sullo stinco l'ha presa il difensore Ferrari, gli dà la botta così e quindi vabbè, rigore. Lo riguardo e guardatelo bene anche voi di nuovo. Che cos'è questa scivolata che si fa lui col piede prima che venga colpito sulla gamba? Simulazione netta. Si trascina il piede per farsi praticamente colpire o per cominciare già a cadere, poi riceve il colpo e cade e quindi c'è il fallo così. Ma tu non puoi trascinarti prima il piede perché già sei in caduta. Allora, questo è uno di quelle situazioni proprio al limite dove la guardi e la riguardi e può essere pure che se ne potrebbe parlare per una mezz'oretta in effetti e decidere sì, il colpo c'è, però lui fa prima così, quindi qual è la scelta? La cosa vera è che è importante parlare, perché questo avviene dopo i regali contro il Genoa, che avvengono dopo le proteste di Totti in Mondovisione, perché è Totti e quindi Totti può parlare, perché è simpatico, è italiano. Allora si parla sempre, caro Allegri, chi sia il dirigente, il giocatore, l'allenatore, il presidente, tu, perché tu quando subisci parli e dici però non voglio parlare degli arbitri, però ne parlo, però non voglio parlare degli arbitri, però ne parlo. Ridicolo, vomitevole, schizofrenico. Si parla sempre, perché poi quando si parla l'arbitro successivo dice fammi vedere, già l'hanno fatta una chiave che le prime fammi vedere bene, altrimenti qua succedono delle polemiche che non finiscono più e io vado sulla graticola e non mi fanno arbitrare poi dopo. Questa è la situazione, parlare sempre, tutti, in continuazione, quando si vince e quando si perde, quando si pareggia e quando non si gioca proprio, parlare in sempre, perché solo parlando poi le attenzioni vengono un attimino a galla e bisogna fare quello che bisogna fare. Ma andiamo avanti.